prima di venire portami tre rose rosse prima di venire portami un grosso di tale perché devo ricucirmi il cuore e portami una lunga pazienza grande come un telo d'amore prima di venire dai un calcio al muro di fronte perché lì dentro c'è la spia che ha guardato in faccia il mio amore prima di venire socchiudi piano la porta e se io sto piangendo chiama i violini migliori prima di venire dimmi che sei già andato via perché io mi spaventerei e prima di andare via smetti di salutarmi perché a lungo non vivrei grazie a tutti